Dopo le elezioni del 4 marzo scorso diamo un resoconto di tutti gli eletti siciliani al proporzionale. Per quanto riguarda la Camera, nel Collegio di Palermo sono stati eletti Adriano Varrica e Valentina Dorso del Movimento 5 Stelle, Francesco Scoma di Forza Italia e Pietro Grasso di Liberi Uguali. A Bagheria Marsala gli eletti sono Antonio Lombardo, Caterina Licatini e Davide Aiello, sempre del Movimento 5 Stelle, Matilde Siracusano di Forza Italia e Carmelo Miceri del PD, subentrato a Maria Elena Boschi che è stata eletta anche all'uninominale. Per quanto riguarda il Collegio di Mazzara, Gele e Agrigento sono stati designati Azzurra Cancelleri, Filippo Perconti e Rosalba Cimino del Movimento 5 Stelle, Giussi Bartolozzi di Forza Italia, Alessandro Pagano della Lega, Carolina Varchi di Fratelli d'Italia e Daniela Cardinale del PD. A Enna e Messina i seggi occupati sono otto e nello specifico riguardano Antonella Papiro del Movimento 5 Stelle che subentra ad Alessio Villarosa, eletto all'uninominale, Angela Raffa e Francesco Duva, sempre del Movimento 5 Stelle, Nino Germanà di Forza Italia, subentrato a Stefania Prestigiacomo, eletta in un altro plurinominale, Carmelo Lomonte della Lega, Carmelo Bucalo di Fratelli d'Italia, Pietro Navarra del PD, subentrato a Maria Elena Boschi e Guglielmo Epifani di Liberi Uguali. Nei seggi di Catania e a Cireale sono stati eletti Luciano Cantone del Movimento 5 Stelle, subentrato a Giulia Grillo, Santi Cappellani e Simona Suriano, sempre del Movimento 5 Stelle, Nino Minardo di Forza Italia. A Paternò, Ragusa e Siracusa i seggi sono cinque. Filippo Scerra del Movimento 5 Stelle, subentrato a Maria Lucia Lorefice, eletta all'uninominale, Gianluca Rizzo e Maria Marzana, sempre del Movimento 5 Stelle, Stefania Prestigiacomo di Forza Italia e Fausto Reciti del PD, che subentra alla Boschi. Per quanto riguarda il Senato, invece, nella Sicilia 1, i seggi sono nove. Quattro del Movimento 5 Stelle, nello specifico Antonella Campagna, Maurizio Sant'Angelo, Cinzia Leone e Fabrizio Trentacoste. Due di Forza Italia, con Renato Schifani e Urania Papateu. Una della Lega, con Giulia Bongiorno. e uno del PD, Davide Faraone e uno di Libri Uguali con Pietro Grasso. Per Sicilia 2, i seggi sono sette. Mario Gianrusso, Nunzia Catalfo, eletta all'uninominale, Cristiano Inastasi e Barbara Floridia del Movimento 5 Stelle, Gabriella Giammanco di Forza Italia, Raffaele Stancanelli di Fratelli d'Italia e Valeria Sudano del PD.